So jamaican, africana, so nata a milana, so napulitana Allora ragazzi, ci prepariamo a questa terza partita Da quello che mi hanno detto pure questa, la bella partita complicata Giusto? Sì, sì Una partita difficile Mettiamo da parte quello che abbiamo fatto fino a questo momento Secondo me è stato diciamo una doppia faccia Una prima partita così così A me non è piaciuta molto Mi è piaciuta molto quella della settimana scorsa Però come abbiamo detto in settimana Zeriamo tutto e rimarchiamo da niente, da stasera Quindi pensiamo alla gara di stasera Ragazzi vorrei vedere la stessa intensità che ho visto dall'inizio dell'altra volta La stessa concentrazione L'altra volta siamo scesi in campo molto concentrati E vorrei che questo fosse una cosa costante Una cosa che si ripete ogni volta Stiamo qua per giocare con Dea Dea partita È una partita difficile Dobbiamo entrare in campo E fare sempre quello che sappiamo noi Gliogare bene Concentrato Già lo sai, è la parola mia Dobbiamo vincere La stessa è la parola mia La stessa è la parola mia Ragazzi la partita Ringraziando a Dio possiamo rientrarci Possiamo rientrare in partita Sta tutto in quello che facciamo Dobbiamo fare le cose fatte bene Siamo un'altra squadra Ma ce lo dobbiamo dimostrare Dobbiamo farlo bene Dobbiamo farlo meglio Non rabbocchiamo alle provocazioni Pensiamo a giocare La franapola di Dea è terminata 2 a 2 Siamo passati in svantaggio di due reti Il primo tempo Il primo gol molto casuale Il secondo hanno fatto una bella azione Abbiamo attaccato molto In maniera un pochettino disordinata Poi Maxime si è provato un bellissimo calcio di rigore Che Dodo ha trasformato Il secondo tempo abbiamo attaccato tantissimo Penso che avremmo aver dato la vittoria Il loro portiere ha fatto veramente i miracoli Fortunatamente è entrato Steven al settantesimo Che ha cambiato la partita Ha imbeccato parecchie volte Dodo davanti alla porta Alla fine siamo riusciti a far gol Dodo ha preso un palo clamoroso all'ultimo minuto E Beach sulla ribattuta E l'ha tirato addosso al portiere Però va bene così Grazie a tutti